Papà, io voglio vivere sempre qui con te. Quando sarai grande ti sposerai con un ragazzo meraviglioso. Ma io e te resteremo sempre grandi amici. Papà, puoi fare meno lo scemo. Dov'è quella bambina che diceva è arrivato papà? Cassie? Uffa, che vuoi? Niente. Guardiamo la tv in stanze separate e ci mandiamo una mail quando è pronta la cena. Allora cambiamo sistema. Mamma, uno scemo ha parcheggiato un orrendo camper davanti casa. Santo cielo, è tuo marito. Nessuno mi ha mai trattato peggio. Sposati e vedrai. Grazie. Sai dove stai quando viaggi in camper? Nei campionti più camper. Facciamo colazione insieme? Con piacere. Un fresco di bucato. Ricordati, non diamo confidenza. Columbia Pictures presenta Belle Notizie. Sono figlia adottiva? Buona questa. Sei proprio decisa a rovinarti la vacanza. Io no. Io accetto qualunque sfida. Sei forte. Dal regista di Get Shorty e Ben in Black. I garlic li fermo io. Cassie! Che ci trovano in noi? Non siamo neanche tanto belli. Robin Williams. Stiamo uniti e saremo forti. Che è quel pazzoglio? Papà, la traccia si è intasata! Ci pensiamo noi, non ti preoccupare. Fui la cosa si mette male. Vita da camper. Vita da camper.